Quest'anno il presepe realizzato da padre Sergio nella Basilica dei Frari a Venezia parla di San Francesco d'Assisi, che 800 anni fa realizzò a Greccio il primo presepe. La dolcezza della Natività all'interno della chiesa si contrappone alla vitalità delle presenze rappresentate nel presepe, l'unico rimasto in città che presenta le statuine in movimento realizzate artigianalmente e l'alternarsi degli effetti atmosferici e sonori. Questo è il presepio dei Frari di quest'anno. C'è la Basilica di San Francesco di Assisi e la Natività, invece che essere posta in una grotta, è messa dentro la Basilica, e questo per me ha un grande significato, perché stiamo celebrando 8 secoli da quando San Francesco ha fatto il primo presepio a Greccio. Il presepio va posto non in campagna fuori al distante, ma messo dentro la chiesa, perché noi, se vogliamo incontrarci con il Signore, ci incontriamo dentro la chiesa. E San Francesco a questo proposito ha fatto un'opera veramente grandiosa, perché ha veramente così rinnovato la vita della Chiesa con l'avvento della spiritualità francescana. Il resto del presepio, rappresenta un po' la scena consueta. Ci sono movimenti che sono adatti per stimolare i ragazzini